RASCEL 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 Tu lavori troppo Sì, sono instancabile Forte e ti farò arricchire Quanti te ne servono? 1500 Non mi girano in tasca così tanti soldi da tirarti fuori dai guardi Poi andiamo a farci una bevuta? Sì, una bella cena liquida Ne vuoi un altro? No, Rodney avrebbe dovuto raggiungermi già da mezz'ora Si può sapere perché vuoi combattere? Mi servono soldi Sarà meglio che fai il bravo ragazzo a Titulfi o dovrò darti una bella lezione Rodney! Rodney! Non hanno trovato tuo fratello Quella gente ha un modo tutto suo di intendere la giustizia Da qui noi siamo esclusi The Groth è il peggiore di tutti Vive su quelle montagne Ti prego, non fare l'errore Fallo per me, non andare Avremo una sola possibilità con The Groth Sei pronto? Sono il fratello di Rodney Clay Non me ne andrò senza di lui Perdona i miei peccati signore Perdona i miei peccati Dimentica e perdona ciò che siamo stati Sei un ragazzo dal cuore buono Ciao papà Ciao figlio In piedi Hai cinque secondi Cinque, quattro, tre, due, uno Oh no!